Grazie a tutti Parlate Spanò conta Bravo Spanò Bravo Spanò Spanò vieni giù un attimo che ti racconto due cose Se il terfino esce sul Se il terfino esce sul portino Il tiro è tu Non è che mi sei piaciuto Ti ho passato il tiro Vai Vado a difendere adesso Il baster Ti ho parlato che ha fatto Spanò è quello lì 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 Voi venire in giù? Ah no lo so Ma no non è quello Ah no vai all'ala a difendere per piacere Mario Quello lì Il terzo è il suo Tu sei sul centro Contate, imparate a contare Su Contate Mario tu cosa fai guardi o difendi super bravo il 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 No, no, no. Adesso non scegno quello dopo, dai. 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 Scegno quello dopo, dai.